benvenuti nel mio canale. La notizia di oggi è Philosophy of Modern Song. Il prossimo 8 novembre uscirà nelle librerie americane il nuovo libro firmato da Bob Dylan edito da Simon & Schuster intitolato Philosophy of Modern Song. Un volume il cui il cantante, premio Pulitzer per la poesia e premio Nobel per la letteratura nel 2016, ha scelto di analizzare ben 66 canzoni di un vasto repertorio musicale, ritenute dal cantante degne di note. Come riportato dalle note di presentazione del libro, il cantante tratterà i tranelli delle rime facili, di come l'aggiunta di una singola sillaba possa rovinare una canzone e, tra le altre cose, come il bluegrass sia correlato alle heavy metal. C'è anche Volare di Domenico Modugno. In attesa dell'uscita sono stati rivelati i titoli dei brani commentati da Dylan nei vari capitoli del lavoro, tra cui spunta anche Nel blu, dipinto di blu di Domenico Modugno, per brevità chiamata Volare. La canzone, scritta dallo stesso Modugno e Franco Migliacci, uscì come single nel febbraio 1958 e l'anno dopo vinse ai Grammy come disco dell'anno e canzone dell'anno. Tra le cover famose, dopo quella di Dean Martin nel 1989 è arrivata la versione rumba flamenca dei Gypsy King. Gli altri brani analizzati da Dylan. Tra i brani analizzati da Dylan ci sono quattro brani comunemente associati a Elvis Presley: Money Honey, Blue Moon e Viva Las Vegas, tre divenuti noti nelle versioni di Ray Charles, Comrie in Or Come Shine, I Got Woman and You Don't Know Me, e due dal repertorio di Frank Sinatra, Strangers in the Night e Without a Song. Tra le canzoni più antiche c'è Rudy Was a Lady di Stephen Foster, scritta nel 1849, seguito dai Whiff and Puff Song del primo Novecento. Canzoni blues, R&B e hillbilly della prima metà del secolo hanno ampio spazio, ma la parte del leone è riservata a brani tra gli anni 50 e 70, l'epoca d'oro del rock, pop, soul e country. Non mancano affondi nel punk new wave con Pump It Up di Elvis Costello e London Calling dei Clash. I brani più recenti sono It Doesn't Hurt Anymore, registrato nel 1989 da Regina Belle, e Dirty Life and Times di Warren Zevon del 2003. Questo è tutto per le notizie di oggi, assicurati di lasciare il tuo commento e iscriviti al canale qui sotto per ulteriori aggiornamenti sulle notizie. Grazie per la visione. Never, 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 never